figlio di puttana non ci credo ma dove ma scusi ma no raga no raga ma la taglia mi segnava tutta un'altra cosa ma la taglia mi segnava e porco schifo ma dai ma dai ma che cosa dici ma che cosa dici ma stavo scherzando ma stiamo scherzando zero fretta raga zero fretta calmi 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 merda faccio salve brutta merda quella fa mamma mia mamma mia mi piace lo zucchero le grandi giocate siamo dentro siamo dentro we are in guys the player can eat themself and die together while we box ourselves in a rock la top la top ed è proprio la top 5 easy allora ho preso la top 5 so dai raga ma perchè ma porca ca 돼 DEMI SALA IN macchina what eh bella a tutti ragazzi prima di andare a vedere il video voglio ricordarvi il mio codice pietaro fanno i ragazzi del cerbero al quale noi saremo presenti sabato 11 marzo si mi sa che biglietti No Allora, allora aspe... Nooo, aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, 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 ah, c***o Aspetta un att... Si, però dai, non, dai raga, dai raga per favore Per favore, per favore, per favore Devi succhiare il mio cazzo Con tutti i coglioni attaccati Niente poi muoio perché Forse no, forse no muoio Eh tua madre che la Dimberda che la Dio santo, Dio santo Che fottuto nervoso Che fottuto nervoso Andiamo Ci sta ragazzi Ci sta Dovevo farlo però Dovevo farlo, dovevo farlo Sono veramente un coglione Di merda Io non capisco perché di tanto Ho questo diavolo da dentro Ragazzi non entrano, i colpi di pistola Dovevo farlo Dovevo farlo Fargaddi, qui l'ho bot Mar filla Mar JJ Mar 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 no raga no ma porca merda porca merda porca merda porca merda porca merda se dai bravo dai bravissimo bravissimo figlio di bravissimo figlio di bravo salutiamo tua mamma bravo figlio di bravo bravo ai per un deficiente per un deficiente di merda devo perdere da una busta di merda come questo orco diazo forco diaz per un coglione del cazzo che non c'ha un'idea a fare il pagliaccio di merda con i cazzo di lancia spade gravità e tua madre puc fanculo va imparate a giocare invece che fare i pagliacci buoni di merda ora l'altro coglione ma l'altro coglione su quei palloncini in pubblica guarda l'altro coglione di merda pagliacci pagliacci del cazzo pagliacci del cazzo certo tomba che ci proviamo guarda due coglioni uno ferma e l'altro che non lo prende bu cos'è che fa questo coglione ma cos'è sta roba ma cos'è sta roba che sto vedendo grazie befo forza warpix ha vinto questo marco schifo raga ma per marco ma ti pare ma ti pare ma assaggia mio caro ma cos'è mio caro questo è spritz misto pavero il campari merda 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 facci vedere la figa xuder la figa la figa fuori eh